Dr. Liar, Mega Man 3, Billy Joe Remarkable looks on in disbelief, if you want a taste of madness, you'll have the way to lie, you'll probably see someone... Levis Forever. Chitarre, fisermoniche, trombe, violini, tamburi battenti, nacre, zoccoli, cori, mani, sonagli, rabadam, bassi radicali. Mau Mau, acustica, tribù. Sauta Rabel, il primo album dei Mau Mau, sul Tontat Disc, album musica setta. Ci sono letture un po' gonfiate. Ci sono letture un po' pesanti. E poi ci sono le letture molto singolari del nuovo Max di Marzo. Poison. Il rock graffiante dei Poison in Native Tongue, il nuovo velenoso album. Native Tongue, la magica pozione dei Poison per liberarti dalla noia. Native Tongue, il nuovo album dei Poison. Su Compact Disc, album musica setta Amy. Il nuovo video dei Van Halen, dal loro grande album live, in esclusiva su Video Music, da lunedì 8 marzo. I